Ma senti che cattina che c'è? Eccol'altro, guarda che roba, va, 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 va. Tanto cazzo arriva tutta questa roba. Ma che ci pivote in un'altra cazzo? Eccol'altro, non è possibile. Ma come, come, come? Ma tanto cazzo, guarda questi, guarda questi. E' come la fontana, stanno sempre in giro. Guarda che roba, guarda. Mamma mia, senti che fanno, senti. Oh. Non finiscono più. Ma tanto cazzo, vengono. Un'altra ondata, va, un'altra ondata, va. Poi si spostano tutti del là, va, eh. Vedi? Ci vedono. Ma ecco l'altro. No, questi fanno il giro. Ma ecco l'altro.